Nome Simone Massimiliano Soprannome Acciughina Spiace Il tuo peggior nemico L'Elia Dani E' la voce che mi va sempre via La frase che dici più spesso Spiace per i ragazzi, spiace Assolutamente se la fa con i ragazzi La frase che ti dicono più spesso Spiace ma non sappiamo più soldi, me lo dice sempre Zang il presidente Eh, Allegri Out Un tuo pregio Sono umile, faccio spendere poco Mi accontento di 5 euro al mese di stipendio Vincere di corto muso Come conquisti le donne? Con sorriso Facendo teneressa Fai uno sguardo sexy Non son capace Il più forte che hai allenato Ciro e mi manca tanto Ciro Ovviamente Mattia Desciglio Cosa odi di più al mondo? I cartellini gialli Il bel gioco, la tattica e gli schemi Sono tutti ideati, tutti teorici La parolaccia che dici più spesso Ma non dico parolazze Cutta la maiala Cosa invidi all'altro? Lo stipendio, 9 milioni all'anno Porca puttana, scusate non dico parolazze, scusate I capelli, che ora a me tocca fare il parrucchino come conte Un difetto dell'altro? Che piange spesso Che gioca da far schifo Il tuo sogno più grande? Eh, sarebbe bello stare in una squadra senza problemi economici Perché dovunque io vada sono sempre al verde Vincere la Champions di corto muso Come ti vedi tra dieci anni? Eh, non saprei ma sicuramente con Correa Alla Juventus in Serie B Si scherza, eh? Canzone preferita? L'emozione non ha voce Furia a cavallo del West Furia a cavallo del West Rintendi di Ippica Fai un saluto all'altro Ciao Max, spiazze per la Champions, spiazze In bocca al lupo per stasera Simone E se vinciamo vi superiamo Magari di corto bus Gli autogol Gli autogol Gli autogol